e dentro via batterie nemiche quante ne vuoi quasi salvato figlio di puttana bastardo schifoso oh che botta dai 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 use and bot guarda come corre use and bot sale use and bot sale sale e non c'è nessuno ma che merda infatti lo stronzo di turno che mi secca con un fottuto colpo alle noccioline bastardo da dove cazzo da dove c'è nessuno che salto Non lo so, le elezioni di Miss Italia con le gambe in aria? Gare di atletica leggera Sì però pure io in mezzo alla strada, è chiaro che poi mi seccano all'istante Uno l'ho morto, uno l'ho morto No, muorici Muorici Da dove? Da... Da fianco È incredibile, dove sto io la squadra perde Coincidenze? Io non credo